Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ma non lo saprai, cazzi grandi, giganti, esplosivi, cazzi così grandi, cazzi incisivi. Capito? You loser! Cioè io ho fatto tipo 40, ti ho distrutto, ma che sto storto pure io? C'è quello che comincia a fa... Madonna, col fischio! Eh, capito? Potrebbe rovinare la mia esperienza vacanziva. Mamma mia, le palle, le palle. Porco Dio, porco Dio! Sei morto? No, no, mi chiudi dentro! Ma raga, ma uno apre... Ma tu per chi mai preva? Ancora che mi chiedi... Porco Dio! Ok, marzo! Sei morto! Senti, no! Ho preso a cuore! Ho preso a cuore! No, K.P.O. voli in sesso tu! No, ti prendo, K.P.O. No, K.P.O. scappa, K.P.O. Ho visto grandemente! Mi sa che sta diventando spiedino pure il K.P.O. Sì. Mi sa che lo sta per farlo. Ti dimentico che c'è la? È il mostro, eh. È la fica gigante coi piedi. Ragazzi, a sinistra. Ascino, a sinistra. Sì. Tanja che da te per te! Devo bestemmiare, eh? No, non devo fare. Beh... Puoi farlo, sì. Mi è successa la mia stessa cosa Oh porco dio Oddio l'attacchino me la lascia Mi viene da vomitare Il re di mario kart Sì no c'è un altro lato davanti Lo vedi lo vedi davanti Gli è stai alla bocca Ma dove? No mi vado a chiude io Oddio Oddio l'ho chiuso fuori Chi è che è morto? Ciao Giammo sai qual è l'unico modo per togliere una gomma da masticare attaccata sui capelli? Il cancro Non ci aspetti col senso di un orientamento di Dory alla ricerca di Nemo E ti hai Eeeh Cacato sotto Siiii Sì Si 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 Vedi una bella troia in tribuna Sì Sì Oddio Oddio Se lo porta via nell'inferno e nelle tenebre Dio Che per un gol Che per un gol E me di grazie per il quattro Oh passa me Te ce la metti la curcuma sui ceci? Io ci ci metto solo Ecco cosa ci metto io Io ci metto solo gli spiedini Cristo grazie per i save Ma vaffanculo Porco Dio c'ho il timing veramente Ogni volta che è questo Non è un timing fratello Non è un timing Hai girato porca madonna No no una bestia no eh No non entrare Non rompere i coglioni No non lo chiamare Oh C'è una merda Corri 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 Un episodio di Tom & Jerry Che boh che hanno visto Kenny West Servire sushi sul corpo di due donne nude Già mo ormai sono in chat da tempo Vorrei raccontarti di me Non me ne frega un cazzo Allora va bene non ti frega un cazzo come immaginavo Tieniti la mia sub però almeno fammi vedere da vicino il muco di Sofia Non chiedere Guarda non chiedo Vagami Però No Distanzio ma come è possibile Aiuto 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 Nuova fragranza Giorgio Armani Capo non devi cadere Non devi cadere Devi arrivare dall'altra parte Capo C'è letteralmente Only up C'è questo ha fatto la speedrun Mi dai un secondo Un secondo Non mi mettete pressione Vai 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 Però il problema mio è che secondo me Non è Io Voi dovete morire Voi dovete bruciare Voi dovete Frater Voi dovete bruciare Quando ho passato una sera lì Dai che schifo Dai per favore Vai Che schifo Che schifo